E nonostante l'hai capito sai che stile, stasera è arrivato pure il Cile E l'altro ragazzo che spacca, colombiano, quindi te lo dico, ancora qua ci siamo Non batti moreno, rimo sereno, tu ribatti, io ti batto in un battibaleno Faccio questa roba e lo capisci che ci siamo, ci rialziamo come la gente di Rossano Non capisci o no com'è che vado e perdi il lume, io sono moreno, sì ma quale fiume Porto questa roba, cresciuti in mezzo al ghetto, la gente di Rossano, io porto rispetto